Troppo buono lo sformato di broccoli con patate, besciamella e formaggio. Una vera delizia. Una ricetta davvero molto semplice, sana, genuina e golosissima. Siete pronti a prepararla insieme a me? Iniziamo prendendo 1 chilo di broccoli, lo laviamo, lo puliamo e lo tagliamo a pezzetti. Lo facciamo bollire in acqua salata per circa 20 minuti finché i broccoli saranno belli morbidi. Copriamo con un coperchio. Scoliamo e lasciamo raffreddare. Sbucciamo 1,2 kg di patate. Le tagliamo a fette. Anche queste le inseriamo in acqua bollente salata e con un cucchiaio di olio, così non si attaccano, le facciamo cuocere per circa 15-20 minuti, in base allo spessore delle patate. Chiudiamo con il coperchio e nel frattempo prepariamo la besciamella. In una pentola inseriamo 40 g di farina e poco alla volta mezzo litro di latte. Iniziamo a mescolare con una frusta. Portiamo sul fuoco finché la besciamella si sarà addensata. Insaporiamo con 20 g di burro, noce moscata e sale. Nel frattempo, amici, se questa ricetta vi sta piacendo, ricordate di lasciare un bel like a questo video. Anche le patate sono pronte, possiamo scolarle e lasciarle intiepidire. Prendiamo una pirofila di 40 cm x 30. Con un pezzetto di burro andiamo a ungere il fondo. Cospargiamo una manciata di pangrattato. Adagiamo le fette di patate. Insaporiamo con qualche fiocchetto di burro. Una manciata di parmigiano grattugiato, pepe nero, broccoli tagliati a pezzetti, besciamella e una manciata di pangrattato insaporito con prezzemolo. Continuiamo così fino a terminare tutta la nostra teglia. Se non avete mai provato questa ricetta, vi consiglio di farla perché è di una bontà unica. Inforniamo in forno preriscaldato statico a 220 gradi per circa 35 minuti, fino a che sarà diventata così.
bella dorata, leggermente croccantina in superficie. Guardate che bella, fa un profumo irresistibile. Bene, spero che questa ricetta vi sia piaciuta. Se è così, ricordate di iscrivervi al canale, di lasciare un like a questo video e di commentare. Potete seguirmi anche sulle mie pagine Instagram e Facebook. Vi lascio tutti i link qua giù nel box informazioni insieme alla ricetta e insieme anche a una raccolta di ricette natalizie che ho già fatto e che trovate sul mio canale. Guardate che bella! Davvero buona. Se provate questa ricetta vorrei tanto saperlo, fatemelo sapere. Potete taggarmi anche su Instagram se volete e mandarmi un messaggio privato. Adesso vi faccio vedere anche le crispelle ripiene alla calabrese che ha fatto mia madre e che trovate sempre sul mio canale. Anche queste sono buonissime, soffici, si mantengono morbidissime anche il giorno dopo. Le ho fatte ripiene, cioè le abbiamo fatte ripiene con la ricotta, le acciughe, l'anduia, che è un salume calabrese molto piccante, e poi naturalmente le facciamo spesso anche vuote. Piacciono tantissimo ai bambini, si possono cospargere con lo zucchero oppure con il miele o con la Nutella o la crema al pistacchio. Insomma, sono davvero super versatili e quindi possiamo farle per un antipasto salato ma anche come dolce. La ricetta è davvero semplice, sono impastate a mano, vi lascio il link qua giù nel box informazioni e poi vi faccio vedere anche la ricetta del polpettone ripieno con gli spinaci e l'uovo sodo. Guardate che bello anche questo da presentare in tavola per le feste natalizie. Insomma, ci sono davvero tante idee. Se vi va, date uno sguardo sulla sezione video del mio canale e ne troverete davvero di tutti i gusti. Io vi auguro un buon fine settimana, un abbraccio grande, ci vediamo domani con una nuova videoricetta e ricordate di iscrivervi al mio canale e se avete la possibilità di condividere i miei video per supportarmi. Un abbraccio, ciao!